Nome, Cecilia. cognome, Ilmi. provenienza, Guidonia 3. sogno nel cassetto. Vincere il Guinness World Record come accompagnatrice di vecchiette nell'attraversamento pedonale. Qual è il suo programma di candidatura? Secondo me è più corretto definirlo capitolo. Ok, allora mi dica qual è il suo capitolo. Promuovere il coraggio di amare il proprio corpo, nonostante i suoi limiti, superandoli, attraverso la sensibilizzazione per questo argomento. Quali sono le linee guida indicate dal suo partito? Beh, il mio partito ha delineato come spazi di impegno il territorio, il quotidiano, la legalità, l'informazione, la testimonianza ed il lavoro. Tutti i punti individuabili ed esplicati nel famoso documento della Carta del Coraggio. Perché votare proprio lei? Per la mia partecipazione attiva all'evento e per i valori che porto nel cuore, ma oltre alla mia modestia, perché ero l'unica candidata. Per concludere, ci mostri lo slogan della sua campagna. La strada verso la vittoria, diritti al futuro e oltre. Sento nel profondo un desiderio nascere, è la voglia di partire che continua a crescere, verso l'orizzonte possiamo camminare, ricorda che solo chi sogna può volare. Cammino con la saggezza del viaggiatore e vivo con gli occhi di un sognatore. La felicità non è un semplice traguardo, ma la direzione del nostro sguardo. È giunta l'ora, è giunto il momento di essere protagonisti del nostro tempo. La strada è la stessa anche se siamo lontani, servire la sfida, il futuro è domani. Affrontiamo con coraggio ogni salita, diritti al futuro sulle strade della nostra vita. Un cielo stellato, un fuoco e il suo calore, ogni momento ha un suo dolce sapore. Vediamo in lontananza una stella brillare, certezza di qualcuno a cui potersi affidare. Insieme la bellezza della condivisione, le semplici emozioni di una canzone. Insieme costruiamo un mondo migliore, liberiamo il futuro col coraggio nel cuore. È giunta l'ora, è giunto il momento di essere protagonisti del nostro tempo. La strada è la stessa anche se siamo lontani, servire la sfida, il futuro è domani. Affrontiamo con coraggio ogni salita, diritti al futuro sulle strade della nostra vita. Viviamo per l'oggi, il futuro è sullo sfondo, sporchiamo le nostre mani in questo mondo. Non si può più stare fermi ad aspettare, il nostro sorriso ha ancora molto da dare.